Poscia che Costantin l'aquila volse contra il corso del ciel che la seguio, dietro l'antico che la vina tolse, 100 e 100 anni e più l'uccel di Dio, nello stremo d'Europa si ritenne, vicino a monti de quai prima uscio. E sotto l'ombra delle sacre penne governò il mondo lì di mano in mano, e sì cangiando in su la mia pervenne. Cesare fui, e son Giustiniano, che per voler del primo amor ch'isento, dentro le leggi trassi il troppo e il vano. E prima ch'io all'ovra fossi attento, una natura in Cristo esser non più è, credea, e di tal fede era contento, ma il benedetto Agapito, che fue sommo pastore alla fede sincera, mi dirizzò con le parole sue. Io li credetti, e ciò che in sua fede era, veggio chiaro, sì, come tu vedi, ogni contraddizione è falsa e vera. Tosto che con la Chiesa mossi i piedi, a Dio per grazia piacque di ispirarmi l'alto lavoro, e tutto in lui mi diedi. E al mio Belisar commendai l'armi, cui la destra del ciel fu sì congiunta, che segno fu chi dovessi posarmi. Or qui alla question prima s'appunta la mia risposta, ma sua condizione mi stringe a seguitare alcuna giunta, perché tu veggi con quanta ragione si muove contra il sacrosanto segno, e chi il s'appropria e chi a lui s'oppone. Vedi quanta virtù l'ha fatto degno di reverenza, e cominciò da l'ora che Pallante morì per dargli regno. Tu sai che il fece in Alba sua dimora per 300 anni e oltre, infino al fine che i 3 a 3 pugnar per lui ancora. E sai che il fe dal mal delle Sabine al dolor di Lucrezia in 7 regi, vincendo intorno le genti vicine. Sai quel che il fe portato dagli egregi romani incontro a Brenno, incontro a Piro, incontro agli altri principi e collegi, onde Torquato e Quinzio, che dal Cirro negletto fu nomato, i Deci e Fabi, e per la fama che volentier mirro. Esso atterrò l'orgoglio degli Arabi, che di retro ad Annibale passaro l'alpestre rocce, po' che di tu labi. Sott'esso, giovanetti, triunfaro Scipione Pompeo, e a quel colle sotto il qual tu nascesti parve amaro. Poi, presso al tempo che tutto il ciel volle ridurlo mondo a suo modo sereno, Cesare per voler di Roma il tolle. E quel che fe d'avaro infino a Reno, Isara vide ed era e vide Senna, e ogni valle onde rodano è pieno. Quel che fe poi che gli uscì di Ravenna e saltò Rubicon fu di tal volo che non seguiteria lingua né penna. Inver la Spagna rivolse lo stuolo, poi ver Durazzo e Farsalia percosse, sì ch'al Nil caldo si sentì del duolo. Antandro e Simeonta onde si mosse rivide, e là dov'Ettore si cuba, e mal per Tolomeo poscia si scosse. Da Indi scese folgorando a Iuba, onde si volse nel vostro occidente, ove sentia la pompeana tuba. Di quel che fe col baiulo seguente, Bruto con Cassio nell'inferno latra, e Modena e Perugia fu dolente. Piangene ancor la trista Cleopatra, che fuggendoli innanzi, dal colubro la morte prese subitana e atra. Con costui corse infino al lito rubro, con costui puose il mondo in tanta pace, che fu serrato a Giano il suo delubro. Ma ciò che il segno che parlar mi face, fatto avea prima e poi era fatturo per lo regno mortal che a lui soggiace, diventa in apparenza poco e scuro se in mano al terzo Cesare si mira con occhio chiaro e con affetto puro. Che la viva giustizia che mi ispira li concedette, in mano a quel ch'i dico, gloria di far vendetta alla sua ira. Or qui t'ammira in ciò ch'io ti replico, poscia con Tito a far vendetta corse della vendetta del peccato antico. E quando il dente longobardo morse la santa chiesa sotto le sue ali, Carlo Magno vincendo la soccorse. Omai puoi giudicar di quei cotali ch'io accusai di sopra di lor falli, che son cagion di tutti i vostri mali. L'uno al pubblico segno i gigli gialli oppone, e l'altro appropria quello a parte, sì che forte a veder chi più si falli. Faccian li ghibellin, faccian lor arte, sott'altro segno, che mal segue quello sempre chi la giustizia è lui di parte. E non la batta e sto Carlo Novello coi guelfi suoi, ma tema degli artigli che è più
alto leon trasser l'ovello. Molte fiate già pianser li figli per la colpa del padre, e non si creda che Dio trasmuti l'arme per suoi gigli. Questa picciola stella si correda di buoni spiriti che sono stati attivi perché onore e fama li succeda. E quando li disiri poggian quivi, sì disviando, pur convien che i raggi del vero amore in su poggin men vivi. Ma nel commensurar di nostri gaggi col merto è parte di nostra letizia, perché non li vedem minor né maggi. Quindi addolcisce la viva giustizia in noi l'affetto sì, che non si può torcer già mai ad alcuna nequizia. Diverse voci fanno dolci note, così diversi scanni in nostra vita rendon dolce armonia tra queste rote. E dentro alla presente Margherita luce la luce di Romeo, di cui fu l'ovra grande, bella malgradita. Ma i provenzai che fecer contra lui non hanno riso, e però mal cammina qual si fa danno del benfare altrui. Quattro figli ebbe, e ciascuna reina, Raimondo Beringhiere, e ciò li fece Romeo, persona umile e peregrina. E poi il mosser le parole vie, c'è a dimandar ragione a questo giusto, che le assegnò 7 e 5 per 10. Indi partissi povero e vetusto, e se il mondo sapesse il cor che li ebbe, mendicando sua vita frusto a frusto, assai lo loda, e più lo loderebbe.